Adesso siamo qua, fra poco saremo lassù, Col Plus Alt. Pronti? Via! Sentiero numero 1 che va per la mitica il ripidone della Val Valaccia. Dall'Osteria Posta è giusto 1 chilometro verticale, da 1315 a 2340 metri fino alla cima del Col Plus Alt che si staglia dietro questi alberi. Sentiero numero 1. Come mai numero 1? Nessuno lo sa. Chi ha dato i numeri ai sentieri magari sapeva che era un sentiero con una certa importanza, chissà già ai tempi del Medioevo, no, quanti contrabbandieri per non pagare i dazi facevano gli scambi di merce fra la Val Badia e la Val Gardena, proprio passando per la Val Valaccia, al Puez e la Val Lunga. Infatti è il percorso più breve. La Val Valaccia, super di qua. Qua siamo ai piedi della Val Valaccia. Questi non sono gli effetti della tempesta Vaia, ma di una delle molteplici valanghe che scendono dalla Val Valaccia durante l'inverno. Qui abbiamo Saruman che ci prega di fare un po' di attenzione. Ora inizia la parte ripida. Risaliamo a zig-zag la Val Valaccia. Fino in cima. Potete vedere qua giù in quanti pochi metri siamo già saliti di un bel po'. Quindi è bello perché si fa subito dislivello, quindi sembra di essere quasi in cima. Nel frattempo diciamo che questo è uno dei tratti più tecnici, ma nulla di più. Siamo sopra Val Valaccia e adesso inizia ad aprirsi verso il Col Plus Alt. Queste sono le siepi per evitare che gli animali al pascolo scendano da questa parte. Questo è quel tratto di odio e amore per il Col Plus Alt. Sembra di essere arrivati, però ci sono sempre questi avvallamenti su e giù per arrivare alla croce. Però adesso finalmente dovrebbe
Oh, spuntare, eccola là in fondo. Siete pronti a una bella vista? Col Plant, qui c'è la posta e qua giù c'è l'osteria posta. Bella la vista, anche qua è stupenda. Vedete là in fondo tutta la cresta di confine, il Putia, la cima Putia, dove siamo stati durante il nostro ultimo video, con sotto i prati del Putia. Qui vediamo il Monte Sella di Sennes e il Sas, la Porta, la Croda del Becco. Proprio dietro la Croda del Becco c'è il lago di Braies. Per sapere tutte le cime, ecco come io baro. C'è l'applicazione Peak Finder che alla fine ti dice tutto molto facilmente. Quindi Santa Croce, eccola qua, Santa Croce, la Croda del Becco, come abbiamo detto dietro c'è il lago di Braies.
Bene, bene, piccolo laghetto, sfondo Santa Croce. Non potevamo fare escursione senza la specialità di casa. Turtles! Favoloso! Vi ricordate quel motto? Solo Puffin ti darà forse grinta volontà. Lo stesso vale per le Turtles. Se decidete di fare il giro ad anello del Col Plaat come ho fatto io, se lo fate, salite prima al Col Plaat, così vi togliete il tratto duro subito. Poi dopo è tutto un bellissimo pianoro fino al rifugio Gardenaccia, perché se lo fate dall'altra parte venendo dal Gardenaccia, tutto il tratto vedrete quella croce là del Col Plaat, ma non riuscite mai a raggiungerla. È una cosa che fa cadere gli zaini, no? Quindi psicologicamente molto meglio farlo in questo modo. In estate c'è anche la seggiovia del Gardenaccia aperta, quindi per salvare le ginocchia o magari l'indigestione di uova, speck e patate a rifugio, potete scendere comodamente in seggiovia, arrivate alla villa e poi potete ritornare all'osteria posta e il gioco è fatto. Ora siamo sul sentiero 5 che dal rifugio Gardenaccia porta poi verso Badia. Allora, numero 5 verso Badia, dice un'ora ma un po' meno. Invece qua si può andare a prendere la seggiovia. Comunque io taglio per il sentiero vecchio numero 5, che così faccio anche prima. Il vecchio sentiero 5 è quello che taglia il trail freeride per le bici del Gardenaccia. Numero 5.
belli questi passaggi fra i pini mughi, ed infine si esce sulla pista dello Sponata. Ciao belli. Ecco che stiamo per arrivare a casa, a Badia, a casuccia. Alla fine quasi 12 km e 3 ore e mezza scalata da casa al col più alto e ritorno per il Gardenaccia. Bello. Mamma! Volevo fare i complimenti per le turtles.